Il dubbio cresce con la conoscenza. Wolfgang Goethe. Cosa ci ricorda il nostro? Ci ricorda che più io studio, più io conosco, più capisco i meccanismi, più mi sembra anche, perché conosco sì, ma anche un po' credo di conoscere le cose, la mia vita, come fare, come succede nel mondo, più appunto imparo, più inquadro in modi migliori il mondo che mi sta intorno e mi sembra di capirlo, più mi sorgono i dubbi, perché ogni meccanismo che capisco noto che ce ne sono altri che contribuiscono a farlo funzionare, che questo meccanismo influisce su altri che credevo funzionassero senza avere questa influenza, e così via. In un altro passaggio dice sempre Goethe: dove c'è molta luce, l'ombra è più nera, perché è un'altra verità. Se tu nella notte hai una piccola luce, anche l'ombra intorno sembra un po' più grigia, mentre se hai una luce fortissima, un faro che illumina tutta la situazione, al di là di quel faro ti sembra che ci sia un nero catramoso. Perché tutto sommato noi più conosciamo e più ci rendiamo conto che c'è tanta roba ancora da conoscere. A volte viene detto retoricamente, il saggio sa di non sapere, ste cose qua, ma è una drammatica constatazione di tutti quelli che, come me e come te, cerchiamo di capire di più. Ogni volta che mi sembra di capire qualcosa, ci sono delle materie di cui mi occupo da decenni, dalla ricerca sperimentale, che so, lo psicodramma, l'ipnosi, alle tecniche attive, ai gruppi e quant'altro, faccio 2 giorni di seminari con i colleghi su questo, mi sembra di aver capito molto di più dell'ultima volta, poi ci penso su per mezz'ora, chiacchiero un attimo con gli colleghi, mi confronto e dico: no, non ho capito. Cioè sì, ho più lucidità su tante cose, ma ho anche capito che è più complicato di come sembra. Quindi accettiamo questo fatto. Le persone che dicono di avere capito, che non sembrano avere dubbi, solitamente è perché non sanno molto. Di conseguenza, stiamo sempre attenti a questa inesorabile situazione da cui non possiamo sfuggire, a motivo della quale succede che il dubbio cresce con la conoscenza.